E salve a tutti raga, benvenuti qui da MrWatty Oggi come vedete torniamo su Dragonborn Xenodals Di nuovo perchè ho notato che vi sta piacendo particolarmente Quindi cominciamo subito con la storia principale come sapete Ah già prima di Dimash, qui c'erano ancora gli androidi, è vero Però stavolta nel futuro di Trunks alternativo, sapete, no? Lo ricevo anche nel futuro, quella saga lì bellissima Però ovviamente sono più forti Anche se non è che prima Trunks avesse avuto la meglio in realtà, però Quindi questo è il problema, ne abbiamo ancora a sé il prima forma Che proprio è pronto per assorbirli E quindi giustamente lui sparisce Perchè in quell'era è morto, quindi Ti domande fai, non si vede cosa sta succedendo Sempre che si avvicina una gran storia E a causa di quei due, fin qua E quindi tocca a moi Tocca a moi, salvagli la vita, perfetto Con una bella musica E siamo pronti, eccoci qua Basta solo che decidiate, eh? Perchè uno per volta ce la posso anche finire Però dovete decidervi, eh? Perchè non è possibile ogni volta Mille addosso Yeah, così Mossa finale Dai, dai, yeah Eh, che sarebbe potuto volare via E invece no Dai, 17, dai Solo io e te Dai, solo io e te No, no, 18, no Te ne devi andare Eh, eh? Allora? Eh, certo Mi sembra aiutare Non solo concentrami in meglio Su Uno Sopra Più e sotto del girato E adesso basta Mossa finale Vo Mi va massacro di Voila Qui c'è sotto Mi sta per noi Levati Eh, va bene Che massacro, però Presso basso Di nuovo Bisogna solo scoprire la mostra finale Perchè se no Non si riesce qua Voila E uno è andato Dai, che ce lo facciamo tanto Non mi mollare ora E adesso Scrazzetto Kick Perfetto Ho aumentato l'attacco Perfetto Eh, volevi colpirmi Ma da sola Non riesci Accetta la sconfitta Lo so che stai puntando Clans Perchè ti deve credere Però Non la Ti scamperai così Viecce Guarda come se lo punta Provaci Provaci a colpio Non provaci E andiamo avanti Eh, è stata una fatica Masi Perché siamo i migliori Siamo i migliori Eh, scazzetto Siamo già spariti Oh i boh Colpo di schiena Non ce ne andiamo così Eh sì Eh sì Eh sì Ah, basta È tornare trasparente La storia Non è stata correttata Guarda, ho avuto un rischio Ma non c'è nulla che puoi fare Sì È troppo tardi Ora La resistenza È futile Lo vedremo Chiaramente C'è lui Dammit What else could have been changed At this rate Se godi così te ne vai ovviamente Ed eccolo qua Che il cliffhangerone Io non lo farei mai E proprio L'osco di così Non poteva essere Questo nemico Quindi non lo farei Però Good Good Tell the supreme Kai of time That I'll see her soon We actually made it back We're in my era No matter what I have to bring peace here Yeah So di nuovo Chi c'è mo Eh già sei il prontissimo Ci si rivede Sa Dai raga Dai E levati bro Ma non barcolla Però perde energia Quindi è giusto colpioso Però La cosa che non barcolla È veramente un'infanata È certo Dai Ma questo Non mi fermerà Credo che se non male Qualsia stessa testità Io avessi Comunque non barcolla La vita Foglia di questa parte Della storia Adesso devo scaricare In attimo Così si ricarica L'infanata No dai Però poi ci sono queste cose Che basta un tocco E subito Mi fa fuori Vieni qua Eh Ah adesso barco lì Tutto mio sei Tutto mio Vi è qua Presissimo Attenzione Dai Dai Eh Non resisti Per i miei volti E boom Sì Perfetto Grandissimo No Eh volevi Ancora Parlo Dai Ancora non ce l'avevo il faro Continua Continua La cosa stantaggine è invidiabile Ma non basta ancora Et voilà Volete che te mi si avvicinassi Invece non fa un tattato di stanza Ah Ah Tu ho preso stavolta Tutto mio sei Allora che è finita È finita Basta Ma veramente No adesso lo finirà Dai Non serve Ne ho c'è Oh Ecco l'ora che ti colpiscono Ma che cavolo Va bene non cagami proprio Però Incredibile I have to think you too But first I need to know something You've helped me a lot Throughout this entire thing I have to know Who are you Goku non lo sai So I'll know Someday That's not cryptic Oh Where Where did he go He helped us Sure But he What's strange is He seemed to know about us too What You'll convince No way Eh sì E il cario uscendo Do you have any ideas No But it can't be Eh E invece E invece Puoi come Vabbè raga Io spero come al solito Che questo video vi sia piaciuto Se così fosse Se lasciate un like Commentate e condividete Iscrivete il mio canale E passate in descrizione Per il sito di Fodinix.com Dove parliamo di video giochi Di tutti i generi Sul mio secondo canale Rappi Massimo Il mio canale Wattifant Se riuscisco a film E chi dimenticati Io vi ringrazio Come al solito Per la visione Ci vediamo al prossimo video E ciao Mr Wattie